Guarda questo! Guarda questo polsino che sta vicino alla dudu! Dudu, hai visto che c'è un polsino che sta vicino a te? Ma solo a te, mi sei bella sexy! Guarda quanto sei sexy! Ma questo qui, amore, guarda! Perché l'hai abbandonato? Guarda, Dudu! Dudu, mica l'è! Dudu! Ti vuole bene, Dudu! Oddio, oddio, oddio! Oh, madonna! Guarda che questo è morbido! È una femmina questo, amore! Perché tu le scegli sempre femmina? Perché quando le prendi uno in braccio è sempre femmina quello che scegli? Guarda quanto soffre, gelosia! Bella gnocca! Guarda quanto sei gnocca! Oddio, Oddio, Dudu! Dudu, guarda che gnocca come te non ce ne dico un'altra! Gnocca! Mora mio! Manni, parla!